Ok, eccoci qui per Milena. Ciao Monica. Ciao. 5, 4, 3, 2 e 1. Allora, la vedo che sta camminando con il vento che le taglia la faccia. Le mani sono un po' screpolate e nella tasca ha una castagna che in qualche modo la protegge da varie cose. Ti dà l'autorizzazione? Sì, sì, assolutamente. Come? Soprattutto con un ammiccamento degli occhi. Sono degli occhi molto trasparenti, ecco, puliti. Ok, questa è la seconda sessione di Milena, no? Vibrazione. 45 miliardi. Consapevolezza. 187. Anima. 46. Vite. 1088. Cervello, capacità medianiche. quasi 10, 9.8.9, circa 10. Suscettibilità ipnotica. 40% può fare una sessione da sola, 100% è come te. 65. Bene, ottimi valori. Ottimi proprio. Vediamo se si è regalata delle opportunità eteriche e mentali, anche dette entità eteriche e entità mentali. Sì, se le regalate. Vediamole. Le entità eteriche è per me fondamentalmente una, ed è un serpente con due teste. Infatti lei su diverse cose è come se si trovasse ad un bivio. Una sé, dove a volte vede una se stessa del passato e una se stessa del presente che in qualche modo si confrontano. E in buona sostanza è sempre così, no? Quando ci sono due scelte, sono due aspetti di noi che si confrontano. Cambiamento e la conservazione. Eh sì. E poi proprio in lontananza, ma proprio molto pallido, come se ci fosse un uovo contenente Calimero, dove ancora deve nascere ed è in lontananza. Ed è un'interferenza. Sì, molto distante però, eh? Di che tipo? Eh sì, è un baby falconiforme, Lo vediamo dentro. Di che colore ha il piumaggio? nero, come Calimero, è proprio Calimero. E non l'hanno lavato, quindi. No, Mentali. ce n'è una sola ed è una specie di imperativo e dice brilliant, quindi sì, sempre brillante, energica, forte, propositiva, perché è un po' così che molte persone intorno a lei la vogliono, ed è lei stessa in un certo senso che si esige così ora. E questo fa sì che alcuni suoi aspetti di down e di scoraggiamento vengano eh, considerati in maniera molto marginale. E livello? Tra il 2 e il 3. È solo questa? Sì, sì, perché tutto ciò con cui lei ha a che fare di se stessa,
che è un po' di turbamento, è come se lo volesse mettere in secondo piano, perché in primo piano c'è la parte, ci deve essere la parte radiosa di Milena. Impianti. Vedo solo degli occhialini tondi, tra l'altro senza neanche le asticelle laterali, appannati, quindi che non le fanno vedere completamente con chiarezza le cose. Solo questo. Sì. Progetto. Allora, a me viene Biancaneve e mi fa appunto vedere una serie di personaggi femminili e una principalmente, lei ce l'ha indicata essere la sorella, ma io penso che potrebbe essere anche qualcun altro che la fanno sentire anche estranea, diversa, oltre che a tratti invidiata e pertanto un atteggiamento proprio malevolo e ostile nei suoi confronti, la fanno proprio sentire anche come un po' una pecora nera, come... Una strana. Mm. Quella sbagliata. Già. È giusto la casa, il cane, andare a messa, fare la spesa il sabato pomeriggio o mattina, tutto il resto è da vedere molto così, con un occhio un po' strano. Un sopracciglio alzato e l'altro no. Mm. Bene, allora chiamiamo le persone che sono invitate nel cinema. La sorella. Viene verde. Di rabbia. Sì. La mamma e il papà. La mamma è come se si continuasse a guardare dietro alle spalle, come se in un certo senso lei è una donna che teme molto il giudizio in generale di chiunque. E quindi è come se volesse guardare se qualcuno l'ha seguita, si è informato del fatto che lei sia qui oggi, perché effettivamente è una scelta un po' strana per le persone che magari la conoscono, che le stanno attorno. Ecco, Bene, questa quindi un visione po'. terrena non ha senso nel cinema, dove la sua anima è invitata a presentarsi. Se vuole viene a imparare delle cose, se no, ciao. Con tanto amore. Sì, sì, lei viene, anche perché l'ha già capito che la figlia le sta proprio regalando un'opportunità molto difficile per lei e quindi viene, però appunto c'è tutto questo suo bagaglio, no? Di credenze e di limiti. Il papà? Il padre è come se fosse in un certo senso, allora, potenzialmente più predisposto ad apprendere, però allo stesso tempo molto influenzato, sia dalla propria figlia, l'altra figlia, cioè la sorella di Milena, che dalla madre. Mm? Marito. In questo momento il marito è come se lo vedessi un po' insicuro. È come se si fosse risvegliata in lui una specie di aspetto infantile in cui non sa se sta facendo le cose in maniera giusta. E viene però. Sì, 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 assolutamente, certo. Ex fidanzato. Non lo so, è come se giocasse un po'. Viene. Sì, ma mi viene appunto con questa considerazione che c'è del gioco in lui. Sta un po' giocando anche in generale con la propria vita, no? Perché di fatto è come se fosse un po' indeciso su varie cose
E quindi sta impostando questi giochi qui, comunque lui c'è, sì. Il cugino? È un po' preso male. Ehm, Preso male rispetto, direi, credo alla propria compagna, moglie. Preso male anche rispetto, c'è anche qua, c'è molto il senso, in un certo senso, del giudizio, no? Mm? Quindi la paura, in un certo senso, di essere giudicato mm, eticamente proprio male, sia dalla propria compagna che magari anche da Milena, da noi, non ha compreso esattamente che questo è uno spazio di non giudizio. Questa cosa del giudizio è molto italiana, ci deve essere un'entità mentale collettiva sull'Italia che non c'è in altri paesi, sicuramente c'è anche in altri paesi, ma come in Italia io non credo che ci sia, per esempio in Spagna, dove tutti se ne fregano. Anzi, lo fanno apposta, si mettono quasi alla prova, no? A volte escono per strada vestiti in modo improbabile, con le ciabatte, con un abbigliamento non consono. E piano piano la gente ha imparato a fregarsene, non fanno neanche una battuta sul look insolito del signore o della signora. Se ne fregano tutti. Mm. Sì, sì, mi fa proprio vedere come in un certo senso parta dal Vaticano un filo e che è tipo Dio ti vede e ti giudica Mhm. e diventa poi anche il giudizio delle persone nei confronti di altre persone. E l'ex marito, lo chiamiamo lo stesso. Mm, ma è proprio come se fossero passati 100 anni, in un certo senso. Ehm, Credo che abbia un altro tipo di percorso da seguire. Non viene. Verrebbe con una porzione ridotta di attenzione, Vabbè, non viene. tipo un 10%. No, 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 via, via. Portale aureo, molto importante. Lei chiede lo zio materno. Lo chiamiamo. Anche se sembra che il vero invitato sia un altro, che lei non ha invitato, ma che ha citato. Allora, il primo appunto mi viene il nonno paterno, ok? Quindi io posso fare così? Mhm, sì. Prendere in considerazione prima lui, perché mi viene tipo con dei problemi di erezione, ok? Ehm, cioè questa la foto che mi dà ovviamente sempre rispetto alla vita qua e alla questione da risolvere con Milena, ok? Quindi non è la foto attuale di come lui è, perché sono passati tanti anni dalla sua morte. Quindi mi dà questa cosa qui della difficoltà a rapportarsi con suoi coetanei, ok? Quindi con questi problemi di erezione. Ehm, Come se mi desse questa foto di lui appunto che ha questa problematica qua, che quindi si relaziona mh, con Milena, non temendone in un certo senso il giudizio, sentendosi più a suo agio, e Milena come se fosse, come una bambina, incuriosita nella sua assoluta innocenza. Come viene a te? Come si presenta a te? Svestito.
Ok. Zio. Sì, come se venisse nuotando in tante monete d'oro. Ecco, proprio nella più totale abbondanza, nella ricchezza. E come mi fa vedere come lui, lanciando queste monete d'oro verso Milena, nel momento in cui stanno per giungere a Milena, diventano dei fiori. Cioè lui utilizza questo strumento di ricchezza economica per farglielo arrivare come ricchezza d'amore. Cosa vuole dire a Milena lo zio? È come se riuscisse a darmi una risposta maggiore rispetto alla sua entità eterica del serpente a due teste e mi fa vedere come di fatto ci sia stata una sorta di forte scissione tra il ramo maschile e il ramo femminile da diverse generazioni all'interno della famiglia di Milena. Mhm. E quindi come spesso ci siano state delle problematiche tra chi apparteneva a un ramo maschile e chi apparteneva al ramo femminile. E mi fa vedere come Milena ha in un certo senso ereditato, diciamo così, questo fardello, questo patto di fiducia di mantenere un po' questa separazione, no? Altro? Cosa vuole dirle? Che è arrivato il momento di fare pace, sì, con il maschile. Mm, ed è per questo che lui gli lancia queste monete, che sono come ricchezza nel senso anche di riuscita. mm. E la possibilità da parte di Milena di riuscire a raggiungere davvero l'amore, l'unità, uscire dalla separazione. Vuole andare? Sì, ed è come se lanciasse ognuna di queste monete alle proprie sorelle, in particolar modo alla mamma di Milena. Gliene dà proprio una manciata. Da queste monete è come se nascesse una specie di piantina di non ti scordar di me, che è simbolo proprio come dall'abbondanza economica, no? Lui fa uscire l'abbondanza dell'amore e glielo regala appunto alla propria sorella, cioè alla mamma di Milena. Benissimo. Lo salutiamo. Il nonno resta lì, andiamo a quegli episodi di cui Milena ha alcuni ricordi, a tratti. Mm. Quello che appunto io riesco a vedere è che da parte di Milena inizialmente non c'era paura, mm? Non c'era senso di essere molestata, c'era, tra virgolette, curiosità, perché lei è sempre stata anche una bambina molto intelligente, mm? Quindi incuriosita proprio da quello che questo zio stava mostrando. Nonno. Nonno, scusami, questo nonno stava mostrando. Mhm. Mm, e da parte del nonno un non volerla spaventare. Quindi non un volerla, diciamo così, schiacciare e abusare, no? Mhm. Come alcuni adulti fanno con i bambini.
creare una complicità che ovviamente è fuori luogo. Mm? Però è come se il nonno si sentisse alla pari con lei, Bambino. mentre sì, non si riesce a trovare alla pari con una coetanea. Quindi è questo che ha spinto il nonno a mostrare i genitali alla nipotina? Sì, lo vedo proprio come per esempio, una fortissima immaturità sessuale e psichica proprio. Non riesco a percepire la violenza. Però naturalmente per Milena il tutto poi è risultato anche molto distorto, no? Perché se è partita da una curiosità, poi chiaramente questo ha generato confusione, ehm, anche repulsione, anche qualcosa di, il senso che ci fosse qualcosa di fuori posto. Lei parla di interferenze nella sfera emotiva, relazionale e sessuale. Ovviamente, certo, anche perché appunto lui si proponeva a lei come se fossero due pari. Questo ovviamente ha generato in lei confusione perché loro pari non erano. Oltretutto loro erano consanguinei. Mm. Quindi ha generato proprio una confusione in questa direzione qui, tanto che poi successivamente negli anni di nuovo si è presentata una situazione di ambiguità sempre con un parente, con il cugino, in cui non c'è questo confine del siamo familiari, per cui la sessualità non entra. Mhm. L'essere riportata avanti nel tempo proprio perché era un tipo di confusione, di distorsione che aveva dentro di sé, quindi l'ha di nuovo, no? Realizzata, proposta all'interno della sua vita. Bene, questo argomento resta aperto, il nonno resta lì, davanti al portale aureo. Andiamo avanti, il clou della sessione è la fiamma, che la aspetta, cioè le spetta e la aspetta. Causa esoterica del non averla ancora trovata. E marito a che punto è? Ecco, vedi, è come se mi vedessi proprio Milena circondata da persone più piccole di lei, come se fossero decisamente più immature, come abbiamo visto per esempio il marito all'inizio lì nel cinema, no? Che sembra un po' risvegliare alcuni aspetti di sé infantili. Spiritualmente E, immature. certo, certo. Lo vedo un po' diffuso questa cosa, no? Questa immaturità animica, la vedo nella mamma, la vedo nella sorella, la vedo nel padre, eccetera. È come se l'unica adulta fosse Milena. mm? E quindi inevitabilmente è come se lei mi dice, allora, non so perché ricorre questo tema del fratello, no? Che lei in realtà non ha mai conosciuto, perché è morto prima che lei nascesse, no? È come se lei pensasse, sentisse proprio, che con il fratello avrebbe avuto un'affinità animica forte. Ed è come se lei cercasse una fiamma con cui avere la stessa tipologia di affinità animica, Mhm. ma questa volta è un vivente e finalmente non è un familiare e quindi ci può essere l'amore a tutto tondo. Mhm. Mm. Ok. Non vedo la possibilità al momento che queste persone citate possano essere la sua fiamma. Allora, il marito che cos'è adesso? La volta scorsa era una gemella 3. Dunque,
Io vedo che potrebbe essere già anche 4 adesso. Ok. L'ex. Cioè la sensazione che mi dà è di una sorta di tormento interiore di quest'uomo, dell'ex. Mm, Parlo dell'ex fidanzato, ovviamente, non dell'ex marito. Ed è come se cercasse una sorta di lenimento del proprio tormento interiore in Milena. Però come affinità di coppia, per me no. Cugino. Andiamo via veloci. Sì o no? No. La fiamma di Milena esiste in questo istante. Sì, gli viene tipo in centro Italia. Uomo o donna? No, un uomo in Umbria. Bene, è come una statua, ha un telo sopra. Milena, se vuole, lo toglie. Ed ha effettivamente alcuni aspetti in comune con il suo attuale marito. Però allo stesso tempo è una novità in tutti i sensi per Milena, nel senso che le fa esplorare dei territori interiori ed esteriori a lei sconosciuti. E lei ha molto bisogno di uscire da ciò che già conosce. Quanti anni ha? E oggi lui, domani può essere un'altra persona, eh? Più giovane, dice 37. Va bene. E la casa? La ricerca della nuova casa? È la ricerca di se stessa. Mm. È proprio una sorta proprio di chiara simbologia. Come se questa casa assumesse in ogni periodo quasi dei connotati diversi, perché è proprio Milena stessa che è in trasformazione. Quindi lei adesso si identifica in una casa in cui è più a contatto con una realtà cittadina, sempre cittadina tra virgolette. Ehm, mm, quindi fuori da quello che può essere l'isolamento, ma allo stesso tempo, insomma, in connessione, no, con la natura, che per lei è assolutamente imprescindibile come cosa. Quella che lei ha addocchiato potrebbe anche non essere la sua scelta definitiva. Perché? Perché Milena stessa è in questa rapida trasformazione e quindi potrebbe non rispecchiare più Milena. Ok, è una situazione complicata. Perché? Lo chiediamo l'anima di Milena. Perché questo è un momento così complicato per Milena? Perché queste due teste del serpente, questo proprio bivio, rappresenta lei. Lei è stata molto in una strada per molto tempo, fatta di morte. Morte, connessione con la morte, connessione con i morti, connessione con la religione, che in parte è anche quella legata alla morte. E l'altra strada è quella della vita. Poi
è stata molto in contatto con uomini a cui lei dava molto, ma loro erano in grado di dare fino ad un certo punto, e quindi adesso invece si trova in quell'altra direzione in cui sente bisogno di una maggiore parità, e sente anzi quasi lei il bisogno di essere un po' più in basso e l'uomo più in alto, che le offre più occasioni, più stimoli, ehm, più spunti. Mentre in genere sono sempre arrivati da lei praticamente. È come se lei volesse proprio creare questa integrazione, questa unione. Relazioni particolari, interrotte senza una conscia comprensione, che non vanno mai come lei si aspetta, che si chiudono inaspettatamente, anche di conoscenze e amicizie. Causa esoterica, perché? No, no, va bene, perché comunque è come se lei adesso in maniera accelerata realizzasse un po' sempre la stessa dinamica, dove lei è il supporto, dove lei è quella che dà gli spunti, dove lei è quella che dà la vita, e mette, diciamo così, proprio lo spirito della vita. E adesso in maniera molto rapida emerge com'è autenticamente l'altra persona senza la maschera iniziale. All'inizio tutti indossano una maschera, no? La calano molto velocemente, e per cui si vede subito l'immaturità invece animica dell'altra persona, che non vuol dire che sia male, poi l'altra persona, però non risponde a quelle che sono invece ehm, i bisogni allo stato attuale di Milena. Insomma, è una situazione frustrante. Milena ha degli ottimi valori, degli ottimi, sì, valori. Ha un percorso in forte crescita, mira in alto, ha una situazione già un po' così, sentimentale, già decisa. Conosce delle persone e le conoscenze si chiudono. È frustrante. È come se le mancasse un piccolo pezzo, cioè, allora, la sua entità mentale brilliant è come se le dicesse: tu devi essere così e non devi essere così. Mm? E lei è vissuta molto in questa situazione qua, di giudizio, di inquadramento anche rigoroso entro certe norme comportamentali, invidia e ostilità da parte della sorella, ok? Quindi questo è quello che lei ha ricevuto dagli altri. Il pezzettino che le manca è come lei adesso sceglie profondamente di trattare se stessa. L'opinione e il sentimento che Milena sceglie di avere verso Milena. Quando adesso farà questo pezzettino qua, quindi che è tutto nella sua intimità, Milena verso Milena, cambia tutto il contorno, cambiano tutte le relazioni. In Le che manca modo? questo pezzo. Allora, vediamo un attimo, perché appunto all'inizio mi ha fatto vedere questa castagna nella tasca, no? E questa qui mi era sembrata importante, la castagna, perché mi ha fatto vedere il castagno proprio, che è un albero pieno di risorse, molto forte, molto resistenti, si possono proprio costruire oggetti solidi, insomma, con legno di castagno. E tra l'altro la castagna stessa è un frutto estremamente nutriente, cioè può proprio sfamare, no, le persone addirittura, no? E mi fa vedere anche le erbe medicamentose, no, della castagna. Ed è lei, cioè lei è il castagno e la castagna. Solo che non è che l'ha capito proprio profondamente dentro di sé, che lei è tutto questo. E quindi è come, visto che lei ha
veramente un'ottima connessione con la natura se lei riesce a percepire se stessa in questo modo qui, come un castagno e i frutti, le castagne, ed avere lo stesso amore, lo stesso rispetto, cioè si ribalta tutto intorno. Anche nell'ambito lavorativo? Qual è il suo talento? Nell'ambito lavorativo è vero che lei anche qui è come se fosse in una fase di passaggio, di transizione. Sta mettendo insieme tanti pezzi, per poi, io credo, anche prendere una strada molto personale, cioè un metodo, mh, eh, allora, che è personale, che ovviamente attinge agli studi che lei ha fatto e a varie tipologie di tecniche, e lei ne crea una tecnica unitaria che effettivamente è anche proprio fatta da questa dimensione ipnagogica, che è vero che lei riesce a creare questa sorta di sogno in cui partecipano lei e il paziente, per farle capire che quel sogno che loro stanno vivendo, lei e il paziente, è un sogno dentro al grande sogno che poi è la nostra vita. Come se lei proprio riuscisse a creare questa tecnica qui, quindi a riprodurre in piccolo quello che è in grande l'esistenza, quindi un sogno nel sogno. Questo è il suo talento. Questo è lo spazio che lei crea. Sì. È come se lei poi riuscisse proprio a utilizzare dei simboli, che sono di volta in volta diversi, naturalmente a seconda del paziente che ha davanti e del momento di crescita in cui si trova il paziente stesso. Ed è vero che effettivamente la parola è per lei uno dei simboli per eccellenza, ed è come se poi lei scoprirà a volte l'utilizzo di alcune parole che hanno senso compiuto fino a un certo livello. Di fatto saranno proprio come un catalizzatore di energie di trasformazione per quella persona lì, che lei ha in quel momento davanti a sé. Ok, e il nonno? Il nonno è come se mi volesse far vedere l'ora, adesso, il momento adesso, quindi non quello che è stato il passato condiviso all'epoca, sono passati tanti anni. Ed è come se mi facesse vedere che si sta evolvendo ed è un giovane uomo. Se in vita lui era un infante in un certo senso, adesso è come se fosse un giovane uomo, tipo come se avesse 25-30 anni. Quindi in realtà ha fatto un percorso evolutivo. Ok. Vuole andarsene nel portale definitivo? Aureo? Sì. Scusa, Aureo. Cosa vuole dire per congedarsi da a Milena? Il lavoro che stai facendo nel tuo studio bosco, che è come un bosco incantato, è un qualcosa di grandioso. Le persone si perdono e si ritrovano in questo bosco incantato. Brava. E lo salutiamo. Mm. Sì, sì. Andiamoci nel bosco incantato, volevo già proporlo prima, è un bosco di castagni.
È autunno, ogni tanto qualche castagna cade, anche in testa. Eh sì. Qualcuna ha il suo guscio bello spinoso e qualcuna è con il vermetto dentro, qualcuna invece è bellissima, marrone lucida. Cosa fa Milena? È come se la prima cosa che facesse è accarezzare il tronco. Si sta mettendo sotto la chioma del castagno e si sta ricordando di se stessa, che lei è un castagno. Si fonde col castagno? Sì, esattamente. Ok, è dentro. Lei è parte in questo momento del castagno, sì. Dove va? È entrata nel tronco. Cosa fa? È come se il suo corpo si fosse in un certo senso espanso, dilatato. Quindi i suoi arti sono diventati parte dei rami, del tronco, delle foglie, delle radici. Mm. Non ha più i confini il suo corpo, no? Si sta assolutamente fondendo con il castagno. È una pianta che conosco molto bene. I rami sono irregolari, ma vanno verso l'alto e verso l'esterno. Quello che non si pensa mai è che anche le radici hanno lo stesso andamento. Quindi, se vogliamo da lontano, è un toroide, un albero. Esatto. È proprio così. È Milena che sta creando questo campo toroidale del cuore, anzitutto partendo da se stessa. Questo profondo senso di amore e di fusione con se stessa. Lei che si sta veramente accettando e conoscendo. E riconosce come parti di sé tutto quanto, le foglie cadute giù a terra e tutte le castagne che abbiamo descritto prima. Bene, adesso ne raccoglie un tot, tanti quanti sono i suoi obiettivi, indipendentemente dai punti portati in sessione, in ordine di importanza. La prima più importante castagna è La chiarezza. fierezza o chiarezza? Chiarezza. Chiarezza. Chiarezza mi fa vedere che butta via questi occhialini appannati e acquista questa chiarezza nel vedere. C'è una seconda castagna? È come se fosse poi una specifica di questa chiarezza. Chiarezza nella direzione lavorativa. Nella, anche in un certo senso, sistematizzazione del lavoro. Hanno un colore diverso le due castagne trovate? O caratteristiche di forma, di dimensione? La prima me l'aveva fatta vedere molto pelosa, scura e molto pelosa. Quest'altra invece è più lucida, marroncina più chiara. Ok, ce n'è una terza? Ehm, la chiarezza, riguardo all'abitazione, alla soluzione abitativa. Com'è fatta questa?
come se fosse legata a quella dopo, perché questa qui è come se me la presentasse come un cuore rovesciato, la chiarezza relativa alla soluzione abitativa. Una castagna, immaginati, e quindi che la parte inferiore è più grossa, ok? Ed è a forma un po' di cuore, quindi come se fosse un cuore a testa in giù. Ed è legata alla chiarezza successiva, che è la chiarezza amoroso-sentimentale, che è invece una castagna nel senso inverso, quindi come se fosse un cuore tradizionale, ovviamente sempre a forma di castagna. Ce n'è una quarta di castagna. È come se fosse una, non so dirti, una castagna tipo coscienziale, di consapevolezza, che si può arricchire di contributi mano a mano diversi. Come se lei riuscisse ad entrare in un'altra dimensione, che è oltre quella della psiche, con cui lei già ha un'ottima confidenza, come se fosse proprio strettamente attinente a se stessa e alla sorgente. C'è una quinta castagna? Ovvero la castagna. E la castagna, mm, Lei, diciamo, chiede questa sessione per la fiamma. sì, io la vedevo nella chiarezza amorosa sentimentale. La prima, No, mi sembra la terza. la terza. Non era la casa la terza. C'era una chiarezza generica, poi c'era la chiarezza relativa alla soluzione abitativa e poi c'era la chiarezza che è legata alla chiarezza amorosa sentimentale. Ok. Questa come la vedi? Come è fatta? La chiarezza appunto amorosa sentimentale è comunque una castagna a forma di cuore, cioè è l'inverso della soluzione abitativa. Mentre la soluzione abitativa sembrava un cuore a testa in giù, questa invece è una castagna a forma di cuore tradizionale. Perfetto. Milena e il cluster. È come se fosse rimasto solo un mucchietto di polvere nel cluster. È tutto lì. La toglie. Sì. Mm, con un soffio. Con un soffio riesce a portare questo mucchio di polvere dentro un portale definitivo. Attenzione perché la polvere può non entrare tutta. Quindi è bella l'immagine, ma non è poca roba. Come sembra. Mm. E infatti lei ci aveva proprio pensato. Ed è come se lei in questo momento fosse talmente tanto forte e consapevole della sua azione che sa che attraverso questo soffio non rimarrà neanche un granello di polvere. Tanto lei riesce bene a orientare questa sua azione. Cosa mette qui al posto di questa polvere? Come se lei guardasse il castagno con cui si è fusa e mi facesse vedere come attraverso la fronda del castagno arrivino dei raggi di sole. E sono questi raggi di sole che generano l'ad eternum.
che lei mette qua. A pioggia. Sì. Avatar c'è qualcosa? È come se fosse rimasto una specie di pedale dell'auto, la frizione rotta, cosa così. Mhm. Lo tiene? No, assolutamente. Vedo che lo usa tipo, fa un lancio col giavellotto, al giavellotto così, e lo butta dentro il portale definitivo. Cosa mette? Questo è un ad eternum fatto di foglie di castagno. Bene, con queste nuove condizioni, Brilliant, il serpente a due teste e l'uovo calimero esistono ancora. No, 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 Gli impianti, gli occhiali appannati esistono ancora. no, Biancaneve, nemmeno. vibrazione di Milena. 3,99. Perché non 400? No? Forse qualcosa legato al messaggio finale, come se Mm. fosse in attesa di quello. Consapevolezza. 225. Anima. 62, 63. Vite. Allora, 8, 8, 6, 8, 868. Cervello. 10,7. Suscettibilità ipnotica. 83. Ok. Fiamma. Centro Italia. Trentino. Marito. Gemella 4. Sì. Marito Fiamma. Marito Fiamma. Uff, allora dunque, in Milena ci saranno ulteriori trasformazioni. Lui potrebbe anche stupirla, di come riesce a starle dietro. E dipende da loro. Tutto è possibile. Certo. Rapporto con la sorella? Allora, come se mi fa vedere tipo delle frecce che la sorella tenta di inviarle, e che in qualche modo prima, volente o nolente, qualcuna colpiva Milena. Adesso invece non possono più colpire Milena. Madre e padre. La madre le vuole andare incontro per abbracciarla, con un senso proprio di orgoglio. Il padre? Altrettanto. Vabbè, tutti gli altri lasciamo perdere. Messaggio, finché non sono così importanti. Lasciamoci. Chiudiamo con il messaggio di Milena a se stessa. Sto scoprendo l'essenza dell'amore. Sto scoprendo le radici dell'amore per me stessa.
E questo cambia la mia intera vita. Quello che mi fa vedere è proprio queste radici del castagno che si sviluppano profondamente e vanno a un certo senso a connettersi con qualunque cosa, anche a distanza di chilometri e chilometri. E mi fa vedere i rami e anche alcune foglie che salgono su, in alto, in alto, in alto, verso il cielo, congiungendosi alla sorgente. Perché 3,99? Ah no, adesso per esempio mi fa vedere 500. Ok, la casa, quella che hai visto? Ribadisco, potrebbe anche essere Un'altra. sostituita da un'altra, sì. La, mm, la chiarezza, adesso com'è? La chiarezza adesso è come trasparenza e ed è allo stesso tempo, non so come dirti, un grande motore di crescita continua. Ok. Io chiuderei con una passeggiata nel bosco incantato. Tanti uccellini che cinguettano, vedo, tutti intorno a lei, come veramente fosse in un certo senso Biancaneve. Eh? Come vestita? Com'è la scena? Allora, giorno o notte? Giorno. Sole, che Sì, filtra tra... sole, sì, mattina presto però. Mhm. Sì, sì, il sole filtra attraverso questo folto bosco e C'è mano a mano umidità? che Mhm. Dimmi, dimmi. sì, una leggera umidità, certo, e mano a mano che lei cammina è come se avesse tutti gli sguardi del bosco intorno a lei, gli uccellini che mano a mano come se la salutassero, quindi in un momento si posa su di lei un uccellino, poi va via e poi se ne deposita un altro sulla sua spalla, sulla sua testa e poi volano via. Ed è come se lei fosse proprio in comunicazione con ogni elemento del bosco. Che con È i il bosco? vermetti che non vede. Qui lascia un messaggio e se ne porta via un altro. Vi amo, dice, e loro è come se rispondessero noi amiamo te, e lei risponde io amo me. Bene. Abbiamo finito, pronto a tornare?